L'insteda Pula nirà l'insteda Come si fa mai nota E trenta il caggi, l'ombra I armeri per difantejo Alcevi al bala del bascò Si ragna una paciencia L'acqua la fa e tege Un burdejo, un escalone, estacajós Per fare crocante Torni la mattina, ele usa L'estresci dell'umighi Ma si che bruja le so Ma vè la ronda dò che l'ha fateneid Che bel giuani Il filo del barocco e dassa il Joel I gatti andatt sta lì Come di dal suo hotel Ma è che un furista che indica a un brittino bianco Ed manda per and прок 카 là Il caffè Sido il ruolo Era una macchina Per quanto è adesso che vi è una bella pensione Mi chiamava un braccio Oh, ma è un braccio che non ha gamba Ah, nessuno mega Voi lì quando ho un bo Hai più gamba, hai penchi d'accordo solution, pianta un cioto, tira questa scioppa ma perché l'andava a casa? Non si fa perdere, non si pulisce il cuore. Al dobbaggiagli va a passaggio, tu è già lì. Avmanto in galera. Ma c'è un ragno in piazza? No, senti, eroito. Ci sono i porti, i zanini e i cavalieri. E va a fare questo, a me indietro, e scorfitto, fitto. La nota è un teatro. Dalla rocca, a Svedemont. Rémin si è nato in Siria. Buon che è, già letto. Non si è nato in Sir. Lì, ne ho anche lì, che per la dorma. Invece, pian pian, la faccio incimpire. Grazie. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.